Non mollare! Resisti, figliolo! Solo un attimo. Adesso starai meglio. L'hai trovata, sì? Non azzardarti a morire adesso. Non ci pensare neanche. Che le direi se succedesse? Non dormire, soldato. Non dormire. Dopotutto ti ho trovato. Non so come. Resisti, Artyom. Alzati, presto! Sta dormendo. Meglio lasciarli stare quando fanno così. Da qui in poi la strada è tutta dritta. Ha cercato di insegnarmi a guidare, ma... se n'è andato e basta. Così. Siamo stati attaccati dai mutanti, ma li ha ammazzati tutti. Wow! Un colpo in mezzo agli occhi. Poi siamo arrivati al fiume. Là c'erano dei vermi e l'acqua era profonda. Così mi ha portato in spalla.
pochissimo. Hai sentito anche tu? Attenzione. Non capisco come faccia a essere ancora vivo. Artyom, attenti, riesci a sentire? Ha assorbito moltissime radiazioni e non sono neanche riuscito a misurare la radioattività del corpo del colonnello. Il contatore schizza alle stelle. Tieni duro, Artyom. Ti rimetteremo in piedi. Come è potuto succedere? Concentrati, Katia. Dici cosa dobbiamo fare. Una trasfusione d'emergenza. Dobbiamo dargli più sangue possibile. E trasfusione sia. Basterà a salvarlo. Lo terrà vivo un po' più a lungo, finché c'è sangue. Che gruppo sanguigno ha? AB positivo. Può ricevere da chiunque. Porta qui tutti. Non dormire, Akio. Non puoi addormentarti adesso. Non è il capolinea per te, Artyom. Non sei ancora arrivato, non ci sei neanche vicino. Non è la tua fermata, è solo un vicolo cieco. Non è il tuo obiettivo. Mi senti? Non siamo abbastanza, siamo troppo pochi. Artyom, ti prego, per favore, non lasciarmi. Non mi serve nessuna medicina a questo prezzo. Sì, ora vivrò. Ma che vita sarebbe senza di te? Smettila. Non dire così, Anna. L'hai salvata, Artyom. L'hai salvata. Non è stato tutto inutile. Lei vivrà. Non lo capisci? È vero? Basta. Non può più donarne, non vedi? Nessuno può più farlo. Anna, dovresti proprio riposare. Mio padre è morto. Non lasciarmi anche tu, Artyom. Mi riconosci? Sono io, Eugene, dell'Expo. E pensare che io ero qui ad aspettarti. Bell'amico che sei.
ci rincontriamo. Cosa? Hai dimenticato il tuo amico Byron? Guarda com'è andata. Non sei rimasto là per troppo tempo. Ma è così che va il mondo. Si arranca e si lotta. E comunque si resta fregati. Va. Perché non ti fai un giro qui intorno? Io resto qui se hai bisogno di me. Abbiamo un sacco di tempo. Più che a sufficienza. Per parlare di tutto. Ciao, Artyom. Non mi aspettavo proprio di vederti qui. Credevo avessi un destino diverso, un destino grandioso. Mi ricordo quando eri solo un ragazzino dell'Expo che sognava un giorno di ricordarsi il volto di sua madre. È per questo che hai aperto quel portello stagno ai giardini botanici. Guardati adesso. Presto io farò il ritorno alla metro, ma tu... Qui il sole non sorge mai, Artyom. Non puoi fermare questo treno. Non potrai mai scendere. Non ci sono stazioni in questo mondo. Chi ha sufficiente coraggio e pazienza da fissare l'oscurità per tutta la vita sarà il primo a vedere il bagliore della luce. Te lo ricordi? Allora perché? Troppa poca pazienza? Cosa importa se qui non ci sono stazioni? Tanto chi può volersi fermare? Forza, masso di ferraglia, accelera! Daremo un bello scossone a questo posto! Faremo sembrare vivi i morti! Beh, è ora che io me ne vada. E tu, di a tutti che li saluto. Io farò altrettanto con chiunque incontrerò a casa. Lascialo perdere. Vieni, ti nomino primo ufficiale. Ci aspetta un lungo viaggio. Un viaggio eterno. Mi servirà una mano. Allora, cosa stai aspettando? Delle scuse? Non credo proprio, Artyom. Facciamo tutti quello che dobbiamo fare. Il dovere di un soldato è sparare al nemico, non fare domande. Hai fatto quello che hai potuto. Io anche. E ce la siamo cavata bene. Abbiamo dato tutto. Ora i vivi si occuperanno del resto. Ehi, ma che cos'è? È strano, è la prima volta che vedo qualcosa del genere qui. Senti, cosa ne dici? Cerchiamo di fermare questo affare? Dammi una mano! Dai, forza! Beh, Artyom, vai a dare un'occhiata. Per ora puoi abbandonare la nave. Non è giusto. Abbiamo trovato un posto dove essere felici. E ora te ne vai. Non abbiamo potuto avere la vita che sognavamo. Ma tu hai dato tutto per me. Ti odio per averlo fatto. Odio vedere che te ne vai. Odio restare qui da sola. Ma lo farò. Perché ti amo. Ti amo tantissimo. Addio, Artyom.